Bella regà, qua è Savix che vi parla Allora ragazzi, oggi vi aggiorno con una notizia bomba Allora, abbiamo deciso di iniziare a portare servizi anche su Forza Horizon 5 ragazzi Quindi se siete giocatori da Xbox e siete iscritti al Game Pass ragazzi Come ben sapete potete giocare a Forza Horizon 5 gratis A quel punto se vi siete rotti il cazzo di giocare senza soldi e volete i wheel spin Migliaia di wheel spin a basso prezzo ragazzi Non esitate a contattarmi, guardate il video per capire di cosa parlo Bella Spadavan Allora ragazzi, come potete vedere l'account è nuovo Vedete, è livello 1, ha solo un milione ragazzi Perché comunque sia, prima di portarvi questo nuovo servizio Ho deciso di testarlo più volte per vedere se è sicuro, se funziona tutto nella maniera corretta Ragazzi, come potete vedere io adesso ho circa 11.000 giri rimasti ragazzi È una cosa allucinante Questa aggiunta di wheel spin vi permette di fare veramente, veramente tanti soldi in poco tempo ragazzi Quindi contate, vedete voi, saremo adesso nel video circa 3-4 minuti ragazzi Vi farò vedere che comunque sia non ci sono solo questi E ci sono anche quelli da 3 che sono una bomba Ora io ve li ho velocizzati un pochettino ragazzi Vi faccio vedere cosa succede alla fine Quando abbiamo preso un po' di wheel spin ragazzi Passate tipo 5 minuti ma sono infiniti ragazzi Perché prendete soldi, macchine, infiniti L'aggiunta veramente economica ragazzi Se siete interessati non esitate a contattarmi Come potete vedere ragazzi sono stato 3-4 minuti a far girare spin E ho fatto circa 3 milioni Milioni c'era già prima Quindi ragazzi è veramente una cosa OP Quindi ragazzi che dire Link in descrizione qua sotto Se mi volete contattare su Telegram Se volete info I prezzi sono bassissimi ragazzi Requisiti per fare questa aggiunta Semplicemente sono 2-3 cose contate Dovete avere il gioco con l'abbonamento Game Pass all'interno Ok ragazzi? Perché serve come requisito E basta ragazzi Come requisito serve solo avere il gioco comprato col Game Pass O perlomeno avere il Game Pass attivo sull'account E sbarabam regà Alla prossima Bella Ciao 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 Grazie a tutti.